Applausi, il battistano della batteria, esotente allievi 30 minuti, Damorosi, Francia di Benevento, Francesco Sant'Angelo, Vaius Sport. Primo campione campione di ciclo cross, ecco, sta rilanciando l'azione, l'allievo portacolio della sagra di città di Sarno. 15 secondi, 15 secondi per Salvatore Palmieri. Giorgio Crocesi, l'atleta di Ostia, Anagni Ciclini-Reggi. 29 secondi, 29 secondi, ma attenzione, si vedono anche gli esordienti, si vedono gli esordienti. Vediamo anche le maglie della Cycling Team Coratti, con Paolo Rodilossi, Matteo Noro della Drake Team NW Sport Torpado, l'atleta di Anzio, l'atleta allenato da Massimo Polcarelli. Sportivi applausi, applausi, Alessandro Costegno e Mario Zaccaria, sarà asciuto, loro si esibiranno. Sportivi applausi, partono i rappresentanti della categoria Junior e Sebacca Junior. Eccoci siamo, sportivi applausi, con Giuseppe Zamparini, Mattacchioni, Paolo De... E gli altri, i master meno giovani e le donne. Applausi, Paolo Appodia, stringe i denti, Paolo Appodia, deve guardarsi dai due M5, Armando Mattacchioni dall'Ariano, Giuseppe Zamparini, Leone della Tuscia di Oriolo Romano, che inseguono a meno di sette secondi. Attenzione, podio! E Mario Quattrini, Mario Quattrini! Mario Quattrini che si porta al ridosso della zona podio. Attenzione, Casconi, Casconi, con vehemenza, sta cercando di riportarsi sulle zone nobili della... Di fascia, attenzione anche a Silvio Clericuzio, Juniores della Vejus Sport. Forza, polletto di latina, Paolo Casconi, 35 secondi. Paolo Appodia, Timmy Mad, Paolo Appodia, il vice campione del Giorgio del Lazio, ce la fa stavolta. Ce la fa, onore, Armando Mattacchioni, arriva dopo 6 secondi. Stop, stop, Loretta Navarrete, stop, stop. Che mette al sicuro il terzo posto. Eccolo, il leone della Tuscia. Bravo, Giuseppe Zamparini! Che si è dovuto guardare... Claudia Cantoni, stop, stop. Da un altro leone, il leone Pontino di Sermoneta. Mario Quattrini! Sportivi applausi! Tra pochi secondi... Sportivi applausi! Benato, Trovarelli, Tarallo! In prima fila, anche Rocco Cavaliere. Luca De Nicola, Giovanni Gatti. Eccoli! E un altro Luca, Luca Ursino. Testa del volo di Luca De Nicola verso la vittoria. Sportivi applausi! Due, passarello per Luca De Nicola! Attenzione a Giovanni Gatti. Giovanni Gatti, bravissimo Giovanni Gatti! Che mantiene la seconda posizione di fascia. Sta facendo valere tutto il suo potenziale. Rocco Cavaliere, 3T. Dek Team, Edebus Fort, Torpado! L'Aquila Bianco Celeste. Vola l'Aquila Bianco Celeste di Luca De Nicola. Raggiunge l'obiettivo. Prima vittoria stagionale 2012-2013 del Cicco Cross per Luca De Nicola. Applausi! L'Aquila Bianco Celeste, ecco! Esulta la N del fuoristrada. Applausi per Giovanni Gatti. Nv Sport, Torpado. Rocco Cavaliere, Tiroca. Origini brasiliane, ma Civita Vecchiese Doc. Jefferson, Jefferson, Jefferson Penato. Pontiziano Faiola ed Emiliano Morpirelli. Stop, stop. Con la mania tricolore, Fabrizio Trovarelli. Eccolo. Stop, stop per Fabrizio Trovarelli. Stop. Stop, stop. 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 Grazie.